Ciao Kinge! Ti voglio fare il video! Vai Kinge vieni qua! Ciao Kinge! Ciao! Ciao Kinge! Kinge! Che costinatura? Che costinatura? Il primo Natale di Kinge! Il primo! Auguri Kinge! Buon Natale! Ma dammela qua! Ma dammela qua! Tu non me la dai! E' tutta la piazza! E' tutta la piazza! Ecco il pallone! Ecco la palla! Palla piena! Fatti la palla! Passa la palla! Eh? Non vuoi? Ciao Kinge! Ciao Kinge! Ciao Kinge! Ciao Kinge! Kinge! Lascia stare a mamma! Hai c'era la taila! Il Negri! Che ne fa! Ti降 la pallita! Qua! Palla pallita! Fatti la pallita! Dopodiché la pallita! Dove è la palla! La palla! Le palle! Le palli! Le palle! Tu non ce le hai?? Che sennò! Fa prendi la pallita! Ma prendi la pallita! Prendi la pallita! Se vieni! Quelli Craftina漂亮ico! Una piedra! ר!